Basta, ma non hai detto che avevi finito i soldi? Io ne ho tre Anna, te ne dà uno gratis quando è... Mio Dio Chiedi perdono, chiedi perdono Chiedo perdono No, strisciante, non così Anna Non sai che entrando non hai guadagnato niente? Anna Hai guadagnato il pettino, non ascoltare Sì? Rispondi, sei un arrogante e ignorante Cafone Tu sei cafone, è lurida Sei ultra cafone Cafone Madonna, adesso Alex spende 10.000 rom E io per dispetto uso il bonus Dai Alex, evoca sto satana